Tre volti, una donna asiatica, un'americana e una isolana del Pacifico, oggetto con la pandemia di una nuova ondata di razzismo negli Stati Uniti. Il murale si intitola Stand With Us e sarà inaugurato domani, in occasione della Giornata Mondiale della Terra, all'ingresso dell'Holland Tunnel che collega il New Jersey con Manhattan. Qui ogni giorno transitano migliaia di macchine. 400 metri quadrati dipinti con la vernice Airlight, capace di mangiare lo smog dell'artista Amanda Pink Body Bacchia. E lei, attraverso la sua arte, vuole sollevare gli animi, vuole regalare qualche cosa di bello e di colorato per ricordare a tutta la comunità che non sono soli, che sono insieme, che la loro voce conta. Da Roma ad Amsterdam a New York, lei è Veronica De Angelis, imprenditrice. Ha dato vita all'ente no profit Urban 2030 nel mirino arte e ambiente per parlare di temi sociali e del 2018 Anti-Pollution, il murale mangia smog di Jena Cruz allo Ostiense. Di recente è arrivata la Venere di Carlo Satoce alla Garbatella, dedicata alla prevenzione dei tumori al seno. Il 10 giugno vedrà la luce sotto la superficie l'opera Green di Luca Maleonte, realizzata nel Museo delle Periferie di Tor Bella Monaca, omaggio alla biodiversità del mondo marino, ma anche al diritto a dignità e bellezza in un'area dove c'è la maggior concentrazione di alloggi popolari nella capitale. Speriamo di continuare in questa avventura non solo in Italia, ma anche all'estero, come abbiamo già fatto ad Amsterdam e come stiamo facendo qui negli Stati Uniti d'America.